Salve a tutti ragazzi, qui è il vostro Sirico92 e ci ritroviamo oggi in un nuovo video su Vanguard Mi è venuta un'idea che mi sembra caruccia Allora, come ben sapete, molte volte ci capita di fare degli start proprio belli in un sacco di kill E poi gettare tutto a B per magari una sciocchezza o qualsiasi ragione buttiamo via uno start Io ho deciso di farci una serie su questo tipo di avvenimento Quindi una volta a settimana avrete un episodio di Best Start alla monnezza Dai ragazzi, iniziamo subito col primo episodio Vamos! Oh, è pieno di gente qua Guarda questo E attacca lo tiratore, va Qua ce n'è uno, rincoglionello Guardalo qua Sceso qua, è lì Lì c'è un team raga Oh, come prima, senza armi Ma che cazzo di posti scendiamo, raga Non ci sono casse, case, è una m***a Ma io l'ho trovata le armi, vabbè Porca di quella puttana Eh, lo so, io non c'ho armi È andato là, sono andati là due Anche qua, non so se siete giocati Andiamo di giocare la pistola Ho fatto uno Crackato un altro Sto scappando in macchina No, no, ce ne stanno altri, vabbè Eh, ma quello vi vuole, vedi Vi vuole prendere sotto È così affatto Neutralise Oh, ma qua c'è altra gente Siamo troppo vicini, raga Guardali qua Guardatevi il pull Signore Roby, se volesse Eh, guarda Oddio, un attimo, raga Oddio, un attimo C'è altra gente che mi sparava, eh, però Ok Molto gentile Grazie mille Ok, squadra eliminata Ecco, ok C'è un team qua, raga Attaccato qua, eh Ok, mi ripiastro Attaccato al punto blu, eh Dal punto blu No, al punto blu ci sono io Esatto Quindi qua Dove Cristo erano sti coglioni Qua, qua, qua E sono sempre lì Piastro Oh, uno è sceso qua Oh, uno sul mio tetto Uno sul mio tetto Oh, no Mi dimentico che ha un leale Oh, questo Questo è quello che avete ammazzato E è venuto ammazzar meglio, cara Una terra, quello che ti ha fatto, Robè Oh, non lo veda, questo Morto C'è uno qua in mezzo che mi rompe il cazzo Non ho più piastra Vienevo io Te le porto No, però Vabbè, dopo Di qua Prima di andare a pushare, raga Dobbiamo avere delle armi Tu Che è inutile che Uno va a pushare Gli altri non hanno le armi No, ma non abbiamo pushato Eravamo insieme No Come non l'avete pushato No Ero vicino a te Ero dietro Sotto di te Dentro la casa dietro di te Stavo cercando di venire a coprirti Eh, aiutarti Meno, credo Oh, eccolo là Ce n'è uno in volo Due là Ma come torna a combattere Il gioco di merda, oh Uno è spaccato Uno è morto L'altro mi spara lì Dalle piante Mi ha scappato qua E uno è sul ponte L'ho visto E l'altro Ah, è lui È lui È lui Sul ponte, raga Eh, come fai Fatto Minchia Cinque Mi sa di no Vabbè Se n'è andato Dai Oh Buona Allora Allora io bisogno di colpi E piastre Ragazzi Per favore Eh, tieni le piastre Quanti sono Frank? Due? Due Due più una destra Uno là Uno là Uno sta salendo là E' questo che mi spara Arriva, arriva, arriva Eh, sta verso qua Sì Finito le munizioni Proprio dal momento in cui andava a terra Ah, ma c'è gente qua Ok Un altro sotto qua Sotto qua No No, ma dappertutto arrivano qua ragazzi Ma che cazzo è Ma vai al fanculo Ma questo era un altro team comunque Sì, sì Ce ne sta uno sotto Alla Alla grotta No No, ma è sopra Sopra Mi hanno ammazzato Un altro team Erano altri due Uno ce l'hai dietro E ti sta arrivando da dietro Pasquale Uno è qua Quello che ha ammazzato me Io ho ammazzato il compagno Ma lui ha ammazzato me Che era molto più indietro Stavo luttando le cose Eccolo là E' lui Guarda qua Ce l'hai attaccato Adia, adia, adia E' un altro Ce l'avevo detto Dove cazzo sta? Sempre lì Più avanti Sulla comuna Ma tu l'avevi visto? Eh sì Perché ti avevano i colpi da due parti Eh, non ho visto io Porco Dudu Sette kill allo start Grande Eh, ma devo vincere qua Sennò non serve a un cazzo Ma no Fucile a pompa Ma, ma Cioè Come cazzo fanno? Come cazzo fanno? Un colpo T'ha stunnato Vai, va Ciao a tutti Ciao a tutti Sennò non serve a un cazzo Sennò non serve a un cazzo Sennò non serve a un cazzo